Siamo all'ingresso del comune di Cartigliano insieme al sindaco Germano Rachella perché oggi, 15 ottobre, scatta l'obbligo di Green Pass non solo sui luoghi di lavoro ma anche negli enti pubblici. Allora, sindaco, accomodiamoci, entriamo in comune e vediamo come vengono rispettate le misure di sicurezza qui a Cartigliano. Siamo all'ingresso e c'è l'addetta al controllo, alla verifica del Green Pass. Abbiamo per ogni area un responsabile che avrà il compito di verificare i Green Pass per i dipendenti appunto dell'area stessa. Come viene organizzato il tutto? C'è la verifica del Green Pass tramite l'app, poi un registro dove annotate gli ingressi e le uscite? Sì, ogni responsabile di area è stato nominato proprio per fare questo tipo di attività. Tutti chiaramente si sono organizzati per essere in servizio e quindi per garantire la loro attività. Ci siamo spostati a Rossano Veneto in compagnia della sindaca Morena Martini. Anche in questo caso entriamo in municipio e vediamo come vengono rispettate le misure di sicurezza, in questo caso il controllo del Green Pass. Anche con i dipendenti siamo molto rigidi, naturalmente, facciamo rispettare i protocolli. La situazione a Rossano è una situazione, tra virgolette, fortunata rispetto a quella che c'è in altri comuni, perché dei 32 dipendenti comunali solamente 2 dipendenti non hanno il vaccino, non hanno il Green Pass, e quindi loro si dovranno sottoporre al tampone